Il piccolo, questo è un bello bottoncino. Un pocioletta di mezzo chilo neanche Mi ha mangiato un calamaro, maledetto! Perdere un calamaro per questi animali non è buono! Un pocioletta di mezzo Un pocioletta di mezzo Mi ha diplomato a cercare... Un po' E' un po' di calma. Grazie a tutti.